Allora, un giorno Marianna, Buongiorno. l'aliment è Ie, così vostro, a ie, vostra casata. ie. Vi posso mandare di presentarvi a Penuccia, la vostra identità, Allora, boh, a ciò che movimenti. può fare, la vostra professione, sa fare così, in maniera che noi possiamo situare, perché siete conosciuti assai, ma ci sono gente come conosce lui. Non sono tanto conosciuta, ma boh, per presentarmi allora avevo su di chi, bon, prima che sono capicorsina, che lavoro come professore. Capicorsina di due, Allora di Meria, di di un Meria. paese di Meria e per parte di Moabu so di San Martino in Loda. Dunque, per il resto allora sono professore al liceo di Montesoro in Una Bastiglia. disciplina particolare? Allora, insegno il francese, e lettere e come so al liceo professionale, beh, ad una seconda materia che dia a storia e voilà, mi tocca fare l'insegnamento di due discipline. Interessante comunque legare scienze, diciamo, letterarie, umane e sociali come... Je, interessante, interessante. Bah, a principio è stata appena difficile perché ce l'ho imparato nel debut, non ta storia, geografia, ma è interessante perché dopo ci sono le tra le due materie che sono interessanti e che per i idee, di sicuro, ma anche per noi è una ricchezza. Quanti anni hanno? Sì. Allora, hanno da 15 anni a 19, 20 anni per i più vecchi. D'accordo. Dunque corre l'insieme di due cicli, chi so. Allora, al liceo professionale li prepariamo a parecchi diplomi da USAP a UAC professionale, in parecchie specialità. C'è- c'è- Quale sei la vostra visione? Perché si sente di più in più che c'è un sforzo fatto perché i giovani scegliessero, diciamo, mestieri concreti, dove c'è assai possibilità di impiego di betta all'altri che sono più giovani, diciamo. Beh, io penso che ci vuole sempre lasciare uccidere sceglie ciò che gli piace. È importante di trovare un lavoro dopo, sicuro, ma la motivazione ad essere primordiale per uccidere. Tanto più per certi che hanno difficoltà o legge, allora per rimettersi al lavoro, per trovare l'interesse per gli studi, ciò che la langue dà volontà, dà l'interesse per un insegnamento professionale e tanto ribiano una via più, mm, si potrebbe dire, più personale. Ecco, Vanno a scuola, ci vuole no, una pedagogia yeah, particolare, eh. Mica solo una pedagogia di disciplina, ma anche ci vuole avere una sensibilità pedagogica per aiutare il fidello a scegliere da perello quando lui è incerto, sicuramente, e indovinare appena ciò che lui vuole, quale sue... Indovinare o lasciarlo lascia, droit, ah, lasciarlo d'accordo. sperimentare, sbagliarsi, Eh, anche perché eh. c'è un rito o sbaglio, e ci vuole lasciarlo scambiare, se non è mica a strada, ci vuole che lo scambiassi facilmente e dopo, boh, con appena di maturità, c'è anche che dopo trovano come giungere anche a lavorare in delle materie generali. Scusate, non vi conosco mica abbastanza. Avete i figlioli voi? Ne ho Ah, uno, quanto ha? 17 anni. Oh, allora è sicuramente E, concernato da ciò che vuol dire. bon, per lui è stato più facile perché li viaggiano e scienze e sapeva già, dunque la sua scelta è stata facile per ora privare, se la si può dire, a parte francese di Ubac, Mm, perché di in prima. benissimo. Che bello, che bello.
Allora, ma io corso, c'è un posto in del vostro insegnamento, in delle vostre premure pedagogiche, in delle vostre premure letterarie, scientifiche e altre? Allora, abbiamo passato No, perché l'abilitazione. sento che può parlare del corso, benissimo, come di dove viene? Viene da una parentela familiare o ci avete fatto altri affari in alto, ci avete portato su poco tanto di riflessione e da concio, diciamo, di disciplina? Beh, appena tutto che, Eh? posto che il corso l'abbiamo sempre inteso in casa, era. O parlava di yoga? No, io non lo parlavo mica. L'ho sempre inteso parlare da babbo e mamma, da ragazzi, ma io non lo parlavo mica. Non è mica che non mi interessava mica, ma di già yoga mi barriera con poi mica parlare, con sarebbe mica le stessa che parla francese perché mi mancherebbero le parole. E allora ho aspettato, e poi ho aspettato un bello tempo su di mettermi e più tardi. Dunque, scusate, non è questa, non è ciò che vuol dire, c'è qualcosa mi si pare da arrivarci in alto, perché spesso si dice che quello che non parla mica al corso, zitello che non parla mica al corso e che non ci si interessa mica. Secondo ciò che vuol dire, sarebbe quasi il contrario, bene, dire che sarebbe piuttosto una sopravvalutazione di a lingua in generale che fa che il zitello non ce la face mica a fa male o a fa sbagli e dunque passa all'altra lingua perché non vuole mica fare sbagli in a lingua che lo denega. Sarà o manco per una parte sarà che Scusate, pensate che questa attitudine così di esperta ancora? esperta perché a ridro a scuola perché ha una classe che funziona a penuccia in bislingua e zidelle perché so per più so zidelle si vergognano appena di parlare corso anche se le capisce. Anche se le capisce un corso e beh so sempre a dire ma è un po' su parla non ce l'aveva già scritto so sempre volontari per legge in francese a principio d'anno ma mica in corso e poi dopo piano appena hai più confidenza e si mettono a legge anche e parte in corso e bon d'après sa me o primo scopo di bilinguismo sarebbe in uno stato attuale un giorno sarà più larga, ma per ora mi pare che ho fatto di mettere a penuccia, anche a penuccia in due si può, permette a Zideli che non hanno mica questa confidenza di biala. E io gli dico, guardate, io non sono mica professore di corso. Scusate, che mi pare di aver capito che voi Yeah. avete fatto i vostri studi Gli studi in corti. l'ha giovati qui in corti all'università in lettere e beh c'erano corsi una Mhm. volta a settimana ma erano momenti precisi appena di lettura appena c'è espressione così ma non c'era mica come a Wassa, io capito, Un'immersione. a parte immersia non esistia mica, avevamo mi pare 2 ore a settimana e bastava, non era che non basta mica per pia parola fuori, non scambia mica un rapporto con la lingua e ho fatto di gente si capace di parlare in carruggio con gente che non conosce mica un professore e qui per aiutarvi va bene ma dopo ora è meglio che non non voglio mica io al contrario era importante ma non bastava mica era troppo poco ecco
troppo poco. Perché si dice spesso, infine, un'epoca osservatori, che siano osservatori non professionali o osservatori scientifici, dicono che in qualche decennio c'è stato un cambiamento e che ciò che era la lingua della famiglia, diciamo dell'affettività, è diventata la lingua di uvora, la lingua di a scuola, la lingua di studio, e che su passaggio non è mica stato impuntellato, diciamo, da una radichiera in luoghi non formali, ciò che fa una specie di spiazzamento. Chi ne pensate di questa? C'è un'osservazione che può fare anche voi o in parte, in totalità, siete contro? Allora, bon, ciò che posso dire è che... Semplicemente vi domando mica un risultato di uno studio scientifico, no, non ma posso semplicemente mica. un'impressione. No, ma... Bon. No, un'impressione mi interessa perché, capite perché? Perché siete un attore o un'attrice, non so mica come ci vuole dire, o un attore particolare, nel senso che ci avete detto no, io non parlavo mica corso, mi sono messa a parlare corso e quando mi sente, boh, un passo è francato, è bello che è francato, dunque... Beh, quando passo a un liceo, posso dire che in delle corte di un liceo non sento mai parlare corso, i dei traelli non parlano mica corso. Bon, certo, avranno, ma so pochi. Allora, sarà bene che ora il corso, se, come si potrebbe dire, istituzionalizzato, e non è anche ridiventato una lingua d'ogni giorno per tutti. È un peccato, ma non penso mica che ciò la di, piantiamo tutto con l'insegnamento. Sono d'accordo con Voilà. voi. Al contrario, ciò la adonisce l'imparare a scuola, gli sforzi che sono fatti da parecchi attori, e municipalità, l'istituzione in generale, per provare di mettere dappertutto, in ogni luogo, si può trovare pannelli scritti in corso. Allora, certi parlano, parlano di un corso alibi. Bon, sarà un coguè, in certi casi, sarà che. Ma può essere anche una maniera di gacciare i complessi. O fatto per un giovane di vedere un corso dappertutto, di sentire a pinuccio, anche a pinuccio, gli può permettere di pigliare confidenza. Non sa mica va così d'un corpo, ma ci vorrebbe che la sia anche di più, d'après me. Per dire cose in maniera sintetica, si potrebbe dire che siamo passati da un ambiente e un statuto di diglossia bello sperduto tra lingua, così poteva mica affacare in degli ambienti, diciamo, ufficiali o formali, e poi dopo la lingua che non poteva mica admettere l'altra lingua, la lingua maior, in casa o chi l'accettava in maniera difficile, bene a dire, una spiccanza tra, per ciò che concerne la nostra epoca, o francese o corso, o corso in casa o in degli ambienti così per ridere, e poi dopo il francese accanto, perché avete ammentato attori sociali, chi fate voi, al di là del vostro impegno personale in dell'insegnamento, avete contatti con associ? Allora, io ci volevo come droi un aiuto prima per mettermi a parlare di una maniera più naturale.
Ho cercato aiuti e prima ne ho trovato un capicorso con un piccolo associo che si chiamava Cabin Lingua, in dove ci intervenivano Mathieu Graziani e Sébastien Queneau all'epoca. Gente conosciuta. E era un associo più che simpatico. Allora, bon, c'era appena da imparare la classica, la grammatica, la congiugazione, ma poi più proponevano attività per farci via parola, sortite, visite in immersione. Qua là in Deo Coglione. E in Luri, si basava in Luri o immaginario di Bandia. E dopo ho scoperto la nascita di Pratica Lingua in Bastiglia. Parlateci appena di Pratica Lingua. E allora Pratica Lingua Perché ho visto in un giornale stamane, mi si pare, già stamane, in un giornale ho visto che c'è una, come dire, una sperdiera di attività che vanno a dare all'assoggio una dimensione anche sovrana di beta ciò che l'ha potuto ottenere sino a ora è una bella riuscita che ci vuole salutare. Facendo un lavoro straordinario. Poi hanno inventato un concetto originale, voglio dire. E sempre, in più è sempre in evoluzione, da scambiare, come l'hai detto, da scambiare l'anno che viene. Hai già scambiato quest'anno e facendo evoluare di maniera permanente. Un concetto di principio era di a lingua corsa, una lingua che si adoperava per altre attività. L'idea era di propone corsi di musica, di canto, d'arte, anche di inglese, ma corsi fatti in corso e così. Allora, a me mi interessava l'idea prima a trovare perché mi era sempre perso che anche conoscendo un corso casano, ci mancavano parole per parlare d'altre affari, di mondiali, di storie di famiglia, e che facendo così, parlando di altri temi, ci arricchisce il lessico, non da che non da che il lessico. C'è bisogno di conoscerlo, questo lessico. Non lo so allora, ci sarà bisogno di un lessico nuovo, che non era mica stato ingegnato dalla lingua stessa, perché veniva da lingua straniera. È fatto per una parte, mi pare, dopo non sono mica abbastanza, non sono mica specialista, ma è fatto, ma è sempre in evoluzione anche questo, perché termini nuovi ne giono sempre, come in tutte le lingue evoluiscono sempre, e come si potrebbe vedere che per un corso capita appena di ritardo, non sia mica necessario di fare l'attualizzazione, voglio dire, di bisogni di espressione, mi pare normale. E allora, secondo voi ci sono i mezzi per farla? Ci sono le azioni che sono in ballo? Allora, a volontà c'è. Quando era? Ieri sera mi pare di visto bassa che c'era un scontro, un quadro di Avestai a Lingua, un scontro in Bastiglia, e non era mica per me che non ci conosco nulla, né in francese, né in inglese, né in corso, ma in spagnolo sì. In spagnolo a pieno dunque, ma c'era un scontro per cercare di adattare un lessico di videogiochi in lingua corsa, perché c'è un gioco che si chiama, aspettate, Winterfall mi pare, e che si basa in Corsica, o manco per una parte, è un gioco mica tutto ma non ho inteso parlare, e fate come un gioco, mi interessate. Io mi interesso sempre, anche appena lontana, ma mi interesso, ma non ci capisco. No, non ci capisco nulla, piuttosto a fare per gente più giovane che me, non la so, ma hanno di più tempo che voi. Ma in tutti i casi mi pare interessante come di l'idea che, se noi vogliamo che i giovani
poi se non parla in corso, ciò esiste sulle sigu qui, anche questo. Questa ci vuole il più foglia possibile, mi si pare, che gli sforzi lassoggi come quello che abbiamo ambientato, come partire la lingua, che li siano impuntellati e aiutati dall'iniziativa pubblica. Guarda anche a me che quantunque c'è una brucione, come può dire, ci sono la soci e poi ci sono gli editori classici che pubblicano quantunque per bande. Dunque, volevi Io che... poi non penso mica che li No, no, facciano no, tanti no, benefici, benefici. ma c'è chi un lettorato ci sarà. Allora, bon, si può mica paragonare con il lettorato di lingua francese, Sicuramente. capita? Bon. Ma mi pare che c'è qualcosa che si passa e forse sarà lì a cui questa brama di parlare, di interessarsi alla lingua, trovo E che... poi dopo con l'appoggio dell'istituzione, come avete detto, e a scuola in particolare. Ah, di ascole forse da strutture un lato per me per la letteratura un po' su chi ci sia un travaglio vasto ma dei colleghi forse e poi i professori di corso mi pare che penso, spero che li vadano a promozione di letteratura corsa. A volere o non volere, sono obbligato a farlo. Ah, yeah, ben, mi pare che è necessario. Eh, dopo, dopo penso che la gente che parla a corso, certi si dicono ma sarà troppo difficile per leggerlo, non ha mica l'abitudine, ma poco a poco lo scritto è giunto dappertutto con i medi classici, ma anche con internet. Allora, ci sono siti che pubblicano in corso, o sempre in corso, o in corso e in francese, e dunque la gente si è appena abituata a leggere in corso, e dunque, d'après me, ci sono lettori in lingua corsa, con le diano tanto in francese, non so, penso che ci sono che hanno scoperto il piacere di leggere leggendo libri in corso. Allora, forse ci Bon, vuole si pensare che quelli che relativizza. dicono che oggi non si legge più, forse cercano una scusa perché elli non leggono mica, no? No, Possibile, ma possibile. chi ne ci senti, eh? No, no, è anche possibile che la sia qui, ma No, perché essendo dato, si può fare l'ipotesi, essendo dato che il corso non è più stimato come prima, ma che è ancora rivendicato, forse che un pochi non sanno mica leggere o che hanno difficoltà, che forse è più facile di leggere in una lingua come una imparata, che è una lingua come non ha mai studiato. yeah, ma è anche una buona maniera, mi pare, di imparare. Capita che il primo passo a fare è di parlare, ma anche per parlare, legge già assai, perché parlavamo di un lessico, leggendo si non impara assai. E poi mi pare che c'è una varietà, una diversità di pubblicazioni che permette a ognuno di trovare un autore, un genere che gli piace, di scegliere come in ogni letteratura, ciò che gli piace, ciò che gli interessa, Sì. e così s'impara E e poi, con piacere di leggere. e poi non parliamo mica avanti, accanto al piacere di leggere, non parliamo mica, lasciamo da canto tutto ciò che la porta a canzone, E la addirittura, canzone che è è un un strumento da accesso imparare. tremendo. E, per, per compiere, perché vi tengo forse troppo che avete una poche faccende, anche in casa, in famiglia, ma vi volevo domandare qualcosina non sta a vostra parte, diciamo, di critica letteraria, perché è giunta a vostra conoscenza l'occasione di un scontro in cui avete detto
une cose, avete dato il vostro parere, un parere costruito, nanta una forma di letteratura. Volevo sapere come voi praticate, se lei pratica lingua con un altro socio o sola, se voi praticate questa forma di critica letteraria. Vi volevo sentire questo. Allora, non si può parlare di una critica vera, è solo, come si potrebbe dire, attività da matrice, semplicemente, di una persona che gli piace leggere e gli piace a scoprire opere vecchie, certe volte, e poi ciò che esce a mi interessa sempre. Non faccio mica un contrario né universitario né di critica, ma ad obiettivo di seguire l'attività della Soju Musa Nostra che lavora anche questo sulla DIL, che fa un lavoro veramente un lavoro di fondo, si vorrebbe dire, in giro a letteratura e a creazione e che ha sempre a primura di valorizzare l'espressione in lingua corsa. Allora organizziamo scontri in corso, scontri con l'autori e domandano croniche per la pubblicazione, non ciò che esce, ciò che ci è piaciuto. Allora certe volte Marie-France Berena mi domanda di partecipare appena. Di così come mi tenga poco presa corrente di ciò che si passa e ma è solo per un piacere, torno una volta un po' su mica che faccio un lavoro veramente strutturato, ma mi permette di osservare questa varietà che è già dando, il fatto che possiamo, mi pare conto che è importante di dire che o manco un punto di vuoi scegliere, di vuoi trovare parecchi punti di piacere o di interesse perché ci sono autori sfarenti. Allora io ho gusti appena eclettici, allora posso passare, non la so, di scrittori che sono appena anziani, passare da Beppo Floria a Stefano Cesari con gli stessi piacere, ma d'altronde anche per quelli che hanno gusti più precisi, mi pare che c'è di tutto, c'è la letteratura rivendicativa, quasi militante, ma anche la letteratura che si smaraviglia, la letteratura di nostalgia, è vera, esiste, ma non c'è mica che c'è la letteratura che ci gaccia anche l'illusione, certe volte c'è di tutto e che per me è un buon segno. Di già È quando un segno di una maturità, forse, è di una crescita. di una crescita di qualcosa che non solo che si sviluppa ora, ma che ha un fondo. Bon, posso dire che l'ha già studiato, non è mica che, ma un fondo che ci permette di avanzare, che lui sia una letteratura che si possa più in conto come l'altra. E dunque, beh, io sono contento di essere davanti a una critica letteraria e di vedere che il vostro parere in generale, senza lasciare da canto le difficoltà di lingua corsa, di espressione in lingua corsa, beh, insiste in non ciò che si è fatto come progressi, perché i progressi ci sono, forse non ci vuole mica esagerarli, come non ci vuole mica a negligenziare, diciamo, i pericoli che ci sono sempre, ma che ci sono forse anche per tutte le lingue. In tutti i casi io vi ringrazio assai e poi vi dico alla prossima, quando Volentieri. poi avrete un libro che va veramente meravigliato, no, meravigliato no perché non vi vedrà più, ma
quando avete un libro che vi è piaciuto e che c'è un interesse, fatecela sapere, accoglieremo con tanto piacere. Grazie, Volentieri. grazie. So io che vi ringrazio. A bene.